Resiste! È ferita! Anche il russo ha una ferita! È una brutta ferita! Adesso è Rocky che ne ha posita e si scatena contro Drago! Parisi! Ancora! Rocky tempesta di colpi in russo, ma Drago scorrezzamente afferra Rocky alla gola e lo colpisce! Rocky reagisce sulla macchina russo e scalaventandolo a terra come in un incontro di lotta! È un momento drammatico! Sul ring c'è una confusione indescrivibile! I secondi cercano di dividere in due pugili! È incredibile quello che sta succedendo! Non è più un incontro di Pops, ma una guerra personale! E finisce così il secondo round! Bravissima, Rocky! Dammino io farei meglio! Grazie! Braviglia! Spire il glass! E si sapezzò! Gli hai fatto male! Adesso ha paura! Lo hai ferito! Gli hai fatto male! Capito? Hai capito? Non è una macchina! È un uomo! Mi è bravda! Con cacca! Con zocca! Geleso! Coraggio Rocky! Ce la puoi fare! Non fa male! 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 Ok, vai! È tuo! Ok! Distruggilo! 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 Questa è un centro! That'sì! Sei il tasso! Tasso! Grazie per la visione! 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 Non ti fermare più adesso! Non ti fermare! Con tutta la forza che hai! Con tutta la potenza che hai! Con tutto il cuore! Con tutto quello che hai! Con tutta la visione! Con tutta la visione! Con tutta la visione! Grazie per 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 la visione! che assegni un destro che stordisce Rocky. Non c'è più tecnica, non c'è più strategia. Ormai questa è una lotta fra due uomini che ci odiano e vogliono vincere a tutti i costi. Che sta facendo? Sta vincendo. Al corpo, al corpo! Rocky, spacca le due! Spacca le due! Finissimo! Ivan, vieni! Dai, che ce la fai! Vai, Ivan! Tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, oi! Ha vinto! Rocky Balboa ha realizzato un'impresa impossibile. Il pubblico è in delirio per lui. Sta succedendo il finimondo. Rocky ha dimostrato ancora una volta di essere un vero campione. Così qua. Ra Side! Paggello! Pra, giù la stazione! Grazie, grazie Grazie